Buon Natale e anche buone feste a tutti! Io mi gratto di coglioni, sa! Lei è mai andata a fare in culo? Ma fa un guapo e la zocca da mattina! Allora, mi viene a muovo! Calma, calma signorina, non c'è nessuna anomalia, siamo in Italia. Io sono ricco, passo davanti, lei è povera, si attacca al cazzo. Prevedo catastrofi, violenza, pestilenza, guerra atomica, pezzi tanti di siluri che scivolazzeranno, scheggi di granata, scheggi di pommaggiano, fulano, scello fulano infuocato, prevedo una roba tremenda a me. Certo che tu metti proprio molta allegria addosso all'agenda. Già c'hai questa faccia con questo pallore fisso. Mi chiami Crisandemi, ti ho comprato i primi di novembre, per cortesia cerca di non guffare continuamente. Se no ti faccio rimanere nell'oculo tutta la panchina tutta la vita. Ma che cazzo stai a dico? Out! Cazzo! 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 Cazzo!